Attenzione Sardo, mette in mezzo, Mascara, di testa, prova a suggerire per Spinesi, tiro, gol, gol, Spinesi, il gol di Spinesi, ha fatto un gol da mille e una notte, Jonathan Spinesi, il bomber, il gol del Catania, il pareggio, la torre di testa di Peppa Mascara al volo, Spinesi ha bucato del Sondina, il gol dell'1-1, e il Catania riacciuffa questa partita ma ci sarà da soffrire, Fabio che gol ha fatto Spinesi? Eh, se l'è uscito dal cilindro, l'ha inventato, c'è stata questa spizzata di Mascara, questo splendido pallone a campanile che Spinesi ha domato alla grande insaccandola, insaccando il pallone dall'altra parte della porta difesa da dita, mi ha ricordato un gol che fece Bruno Giordano al Cibali tanti anni fa in un Catania-Lazzo 1-1. Grazie a tutti!